Più tenero della tenerezza il tuo volto, più bianca del bianco la tua mano. Dal mondo intero tu sei lontana e tutto ciò che è tuo dall'ineluttabile. Dall'ineluttabile la tua tristezza e le dita delle mani che non diventano fredde e il sommerso suono di allegri discorsi e la lontananza dei tuoi occhi.